Ti svegli la mattina con dolori ai muscoli cranio-facciali, ti svegli con una cefalea, hai dolori ai muscoli del collo, potrebbe essere la conseguenza di un serramento dei denti notturno, altrimenti noto come bruxismo. La soluzione potrebbe essere l'applicazione di un bite e la sua equilibratura nel tempo. Ti riconosci in uno di questi sintomi che ti ho descritto? Ti aspettiamo per un consulto specialistico ognatologico presso i nostri studi.